In nome del popolo italiano, la Corte d'Appello di Venezia, seconda sezione penale, ha deliberato il seguente dispositivo di sentenza. Ridetermina la pena complessiva in anni 3 di reclusione, revoca la pena accessoria della interdizione temporanea dai pubblici uffici, revoca la disposta confisca. La pronuncia arriva alle 2 del pomeriggio in aula Bunker a Mestre e di fatto conferma l'impianto accusatorio, riconoscendo l'ex amministratore delegato di Veneto Banca Vincenzo Consoli colpevole del reato di ostacolo agli organismi di vigilanza. L'unico capo di accusa rimasto in piedi dopo che la prescrizione ha inghiottito i reati di aggiotaggio prima e falso in prospetto poi, quest'ultimo nel lasso di tempo tra primo e secondo grado di giudizio. Forse anche per questo la condanna rispetto a quella del Tribunale di Treviso a 4 anni è stata ridotta a 3, ma saranno le motivazioni della sentenza, una volta depositate, a chiarirlo, così come bisognerà capire il perché della revoca della confisca da 221 milioni di euro inflitta dal giudice trevigiano poco meno di un anno fa, ma è probabile che la Corte si sia uniformata agli orientamenti europei secondo i quali la confisca non può essere una mera duplicazione di condanna al risarcimento dei danni. Una revoca simile in secondo grado a Venezia era stata disposta pochi mesi fa anche per l'ex numero 1 della Popolare di Vicenza Zonin, come ricorda Ermenegildo Costabile, legale di Consoli all'uscita dell'aula. Un errore clamoroso, almeno questo, si sono allineati al precedente della stessa Corte d'Appello, ma assolutamente scontato. Quello che importa in questa fase, dicono pubblica accusa e parti civili, è che la sentenza di primo grado sia stata confermata. Senza voler usare un termine sovrabbondante, è una decisione storica, crea un precedente molto serio che riguarda la personale responsabilità della Regione Consoli e mi attendo anche di altre persone con lui concorrenti. Ecco, quindi a maggior ragione non era un uomo solo al comando. Ma assolutamente no. Ma in solitudine Consoli era presente in aula, non ha rilasciato dichiarazioni né prima né dopo la sentenza. Consoli non dice nulla. Ci sentiamo dopo. È un anno in meno rispetto alla sentenza di primo grado. Non ci dice nulla. Nessun commento. Silenzio che però non è da leggere come una presa d'atto, anzi. Resto profondamente convinto dell'ingiustizia di questa sentenza e della irrituale gestione di questo processo in virtù delle questioni processuali che ho eccepito. Aspettiamo le motivazioni e facciamo il ricorso per Cassazione.